Viva la scuola, una storia imparata a memoria da Alice, sei anni, letta con la mamma Eleonora Voglio andare a scuola Ma sì, vedrai che è molto divertente Non è vero, io non voglio conoscere nessuno Ti farai presto tanti amici Il cibo della messa scolastica mi farà male Ma no, il cibo della messa scolastica è delizioso Diana dice che i morsi che l'hanno Al contrario, ti racconteranno cose entusiasmanti Non voglio entrare, sarò io la più piccola Tutti sono piccoli e ti vorranno bene Allora, com'è andata? Benissimo, il cibo era super e non ero la più piccola E ho fatto amicizia con Nicky Che bello Nicky ha dei capelli meravigliosi Splendido Questa volta non si comporta troppo bene Per una simpatica faccia sorridente Per una bambina così colorata Che carina Molto forte Santo cielo Chi può venire Farmi rendere e stare a dormire? Certo, così domani potete andare a scuola insieme Domani? Vuoi dire che domani dobbiamo andarci di nuovo? Grazie a tutti